Grazie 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 La Karime? No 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 Oh, la amiguita hizo de todo Y todo lo hace ella Eh ¿Qué va? No, ellos no, pero había muchas cosas para ganar Unos búsquenes Masitas Yo creo No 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 Sì, non c'è nessuno. Alla prossima. Data. Di nuovo. Si chiama? Ah, non è una buona E' da qua? No Ah, non è una buona Non ci date di vedere, non ci date di vedere Ci date di vedere Ci date di vedere Quattro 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 Quattro